Bella faccia, guarda un po' dove ti ho portato In un altro parkour, va bene, ho capito No, non è un parkour Va bene, dai, facciamo sto parkour Ma veramente non ti ricordi più? Siamo nelle Bedwars Oh mio Dio Da quanto tempo non facevamo una Bedwars insieme, io e te? Sei anni più o meno Sei sei anni, dai, sarà un anno e mezzo, due forse Andiamo nelle 40 contro 40 No, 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 andiamo nelle 2 contro 2, le doppie Allora, però se lasciano un sacco di mi piace Sì? Facciamo le 40 contro 40 Ok, facciamo così, 25.000 mi piace e facciamo le 40 contro 40 O se no le 3 contro 3, dai, vediamo Vabbè, no, meglio le 40 a sto punto Allora Guarda che bella mappa è nuova Quindi mi raccomando, 25.000 mi piace e soprattutto Ordinate il libro che troverete qua sotto in descrizione Allora, tu ti ricordi esattamente come si gioca, giusto? Sni, dai, da un po', eh Mamma mia, già eri scarso tempo fa quando non ci giocavi Vabbè, eri scarso Ecco qua, il team, anche io non è che sono molto sveglio Allora, facciamo così Tu pensa alla protezione e io vado a fare tutto quanto, chiaro? Sì, sì Va bene? Mi raccomando, ricordati, tanti blocchi, prendi subito una spada in pietra Proteggi il letto, fai il letto la mattina quando ti svegli Fai i compiti, bevi il latte, capito? Prezzo di mia mamma, mamma mia, hai fatto quella, hai fatto quella Perché tu giochi alle Bedwars con tua mamma? Eh certo, lei è la più forte del mondo Io sta mappa non la conosco, però credo che sto sbagliando totalmente strada Sì, infatti, veramente Dove cavolo sono i diamanti? No, sono di là i diamanti Ma dove sono le mele d'oro? Le mele d'oro? Ci sono le mele d'oro? Bella faccia, che cavolo devi fare con le mele d'oro? Scusa, è ancora troppo presto per le mele d'oro No, no, ce le ho, ce le ho, ce ne è una Ok, vabbè, senti un attimo, metto qua l'oro Quindi un solo tu per proteggere il letto, se serve Io nel frattempo vado al centro e cerco di prendere almeno gli smeraldi Così ci facciamo una protezione migliore Te veramente non ti ricordavi niente di sto gioco? Io non mi ricordo di niente, guarda che io ci ho giocato di nuovo tipo qualche giorno fa Cioè giorno, vabbè, qualche settimana fa Senti un attimo, allora ascolta, aspetta Proteggiamo con l'ossidiana Quindi prendo abbastanza smeraldi per fare l'ossidiana E poi ci equipaggiamo per bene a poco a poco Oh, ti vado a prendere, guarda, ti vado un attimo a prendere C'è un problema, sta arrivando uno da me, sai? Dove, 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 dove? Eh, qua, al centro Eh, vabbè, lontano No, mi raccomando, tu proteggi il letto, io tra l'anno molto arrivo da te Allora, vado solo a prendere i diamanti, eh? No, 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 proteggi il letto Eh, dimmi se arriva qualcuno, lo vedo, ho capito Allora, io c'ho uno dietro Gli lascio questi qua No, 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 lo devo uccidere Mi ammazza, mi ammazza, mi ammazza No, non mi ammazza Non mi ammazza, sono l'imperatore Sei un po' arruzzinita? Eh, sono un po', sono un bel po' Sei morto, sei? No, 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 ho vinto Ma credo che lui, forse era un fan Oh, no Non lo so, sai? Ma non è che è impossibile? Non lo so, si era fermato A un certo punto si era fermato Beh, non importa In ogni caso c'ho sette esmeraldi E sto tornando a casa, bella faccia Preparati Ho sempre un po' di oro per te qua Allora, con sette esmeraldi Prendiamo subito l'ossidiana Anche se io non proteggevo mai il letto Ai miei tempi Ai miei tempi Apri quella cassa Aspetta, aspetta Allora, quindi ossidiana Dai Iniziamo a proteggerlo un po' Ti vedo stressato Sono agitato, bella faccia Perché ho paura Potremmo perdere da un momento all'altro Lo sai? Allora, guarda, babbo, bella faccia Cosa ti fa? Che cavolo di protezione hai fatto? Guarda, stai buono, fermo e calmo Guarda Ma com'è sto letto? È tutto storto Infatti è storto È stranissimo Ok Bravissimo per la sharpness Ottimo Io c'ho ancora tre esmeraldi Li tengo qua Con questo oro Quanto oro hai? Ho messo tutto lì dentro Quanto ne hai? Fammi vedere Non è abbastanza Tra un po' mi faccio l'armatura Ne avrò bisogno per andare al centro Così almeno fai anche la protezione all'armatura Stai tranquillo Ci penso io Tu vai Ti ho dato solo un compito Tu vai nel van scoperta Dai Sì, io ora torno al centro Tra l'altro Il nostro letto è semi protetto dall'ossidiana Non ce n'è abbastanza Ma un po' sì Non ho visto Da qua possono arrivare Guarda, guarda Puoi passare da qua Guarda, guarda Da dove sono io Allora, aspetta Prendo degli altri blocchi No, ma io tanto il mio ponte l'ho fatto Eh, ma qua non hai visto come arrivi prima Guarda Guarda C'è l'albero C'è l'albero? Eh, vabbè, non fa nulla Ormai ho fatto il ponte Chi se ne frega Mi raccomando Tu resta lì Così blocchi un'uscita Cioè un'entrata E io blocco quest'altra Chiaro? Sono un USB Che blocco il cavo d'uscita Sì, va bene Ok, perfetto Ottima battuta Bella faccia Senti un attimo Siamo messi veramente molto bene Sta tornando di nuovo questo qua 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 No, va via, va via Questo è il ballo del qua qua È morto, è morto Sì, il ballo del qua qua Guarda C'ho ben due smeraldi Bella faccia Non riesce neanche a parlare Non hai idea di quant'ansia io abbia Però, però Stiamo giocando molto bene Giusto? Stiamo giocando molto bene Perché hai uno in difesa che è veramente fortissimo Ah, tu sei tipo Io sono il centrocampista Cosa sono? Allora, sappiamo che la difesa è il miglioratore Oh, cavolo Sta tornando, sta tornando Preparati a darmi una mano Tra un po' Vado subito al centro Aspetta, aspetta, aspetta Mi sa che vuole prendere soltanto gli smeraldi Allora Allora Sai cosa faccio io? Dimmi, dimmi, dimmi C'ho altri quattro smeraldi Dimmi se arriva comunque Mi faccio l'armatura in diamante io No, aspetta No, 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 no Facciamo la Oh, cavolo, ho sbagliato Facciamo la protezione vera e propria Un po' di oro mi serve a me Che io non ho l'armatura Oro? Ma cosa? Ma pensi che io sia ricco Che ti do l'oro? Ho capito Hai preso tutto te Guarda cosa sto facendo io? Sto mettendo intanto Arrivano uno Arrivano uno Dove? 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 Arrivano uno Ah, ma sì Tranquillo, tranquillo Alto, lancio d'ore Mi raccomando Non lo farei passare per nessun motivo Ok, dalmai è passato Ma porca miseria Ti ho detto non lo farei passare Tu lo fai passare Perché sono il guardiano del canzello? Beh, devi essere il guardiano Visto che stiamo proteggendo il letto Oh, oh, oh Quello sta andando a rubare Non ti preoccupare Allora Stavo per rompere il nostro letto Fantastico Ecco da quanto tempo non gioco Sì, sì, sì No, il problema sai non c'è più Sai perché? Sì che sai Perché ho già messo tutto l'ossidiano Attorno al letto Quindi se questi non hanno il piccone Non fanno un bel nulla E adesso cade pure giù Mori, maledetto Bravo Nonno Gwendo Come nonno? Va bene che non giocano tanto Ma nonno no, eh Allora Tre Oh, vai a prendere tutto Io vado a prendere degli altri Smeraldi, chiaro? Ok, nonnino Non mi fregare Tutto l'oro Mi raccomando Resta al centro, eh Cioè, resta a casa Una parola, sì Ti ricordi che ho messo l'ossidiano ovunque? Ti ricordi quella volta Ti ricordi quella volta Al campo della banda No, io ho toccato No, no, no Non puoi morire Anche se muori Puoi vincere comunque Ma muori Ma va via Ma va via Oh, no, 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 no Allora, ascolta C'ho sette smeraldi Bella faccia Ma mi mancano cinque cuori Ce la fai? Eh, dovrei Sì, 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 sì Ce la devi fare Ce la devo fare, ce la devo fare Per favore, ce la devi fare assolutamente Ce la faccio, ce la faccio, ce la faccio Ce la fai no, ce la fai? Ce la faccio, ce la faccio Certo che ce la faccio Bella faccia Tu hai mai dubitato di me? Sì Sta arrivando, sta arrivando Tu preparati a proteggermi Armatura dopo mi rimane per sempre, vero? Quella in ferro? Sì E anche quella in diamante Anche se muoio? È certo Oh, grande Ma da quanti anni non giochirebbe? Non giochiamo un po' di tempo Ok, bene, bene, bene Altri blocchi? Io, sai cosa faccio adesso? Oh, oh, oh Sai cosa faccio? Abbiamo un sacco di diamanti Sì, allora Prendi tutte le protezioni, eccetera Io adesso vado a distruggere Nei combattimenti Guarda cosa ti faccio Ma questo vuole venire da noi? Guarda cosa ti faccio? A meno che tu sia un hacker Non credo proprio che riuscirai a ucciderci Né tantomeno a distruggere il nostro letto O forte come ve la faccio, volevi dire What's up? L'ho fatto cadere? Com'è? Sta arrivando da noi Sta arrivando da noi Come arriva da noi? Sì, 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 sì Ma non ti preoccupare Tanto c'è l'ossidiana Cavolo, non ho visto Cosa pensi di fare con la TNT piccoletto? No, no, no Lo stavo per fare cadere giù Non ce l'ho fatta C'è l'ossidiana tanto Ah, cosa pensi di fare una boide? Vai, ci ha anche dato tutto l'oro Ok, riproteggi, riproteggi Tanto siamo veramente messi In una posizione di vantaggio Ma messi il calzatore Ti prego ve la faccia Oh, comunque qui diamanti gratis Diamanti gratis È certo, perché siamo i migliori Ok, perfetto Tre diamanti, so Guarda questo rosso Cosa pensi di fare? Con me qui non si passa in difesa Dai, ma che chi sono? Cosa pensi di fare questo rosso? Eh? Pensi di avere più blocchi di me? L'ho messo che rompi più velocemente L'ho buttato giù Oh, c'ha tre cuori Io l'ammazzo Non me ne frega niente Anche se muoio Dimmi se ti serve una mano, eh? No, no, no Sono morto ma non mi importa Volevo soltanto fare l'uccisione Mi serve soltanto una spada migliore Mi serve dell'oro Oh, ma quattro smeraldi? Eh, hai visto infatti? Sveglia? Bene Spare in diamanti Oh, oh, arriva quello di prima Chi? Oh, oh, arriva quello di prima Chi, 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 chi? Chi, chi, chi? Chi, chi, chi? Ok, io prendo altri blocchi Mi raccomando Tienilo impegnato, eh È qua, è qua, è qua Tienilo impegnato Raccontagli una barzelletta Allora, c'era una volta Il giocatore più forte del mondo Che si chiamava Bella Fanza Sì, lo saprei Dov'è, dov'è? Eh, non lo so Era qua, tipo Ma è morto, l'hai ucciso Ma infatti non lo vedo più Pozione di invisibilità Forse Secondo me sì Fai attenzione, eh Se hai degli altri diamanti Metti la trappola Così sappiamo quando qualcuno Prova entrare qua Trappola Te la ricordi? Quale, quale? La prima? Non mi ricordo It's a trap Infield blind Sì, it's a trap, it's a trap Ma sta arrivando uno dall'albero Che ti dicevo Mi stai inseguendo Tranquillo, è morto Ma è morto? È morto Ma come è morto? Si era stancato di vivere Ma come ha fatto a morire quel nabbo? Oh Non chiamarlo nabbo, poverino Anche noi a volte moriamo in questo modo No, noi non moriamo mai in quel modo Allora, ascolta, ascolta Vedo un blu qua Voglio attaccarlo Vieni qua, blu Fatti sotto Pasta, secondo te? Mi ha visto? Pasta? Così? Sì, pasta, ve la faccia Pasta e fagioli Pasta e fagioli Allora, i blu sono un po' Mmm Qua potrei rischiare la mia spada in diamante No Bella faccia Devo farlo però Non mi hanno ancora visto Non mi hanno ancora visto Non mi hanno ancora visto Provaci, che ti devo dire? Ci provo, sì Intanto mi prendo No, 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 no Porca miseria No, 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 no Uno l'ho ucciso? Vai No, sono morto Quanta vita gli ho lasciato? Pochissimo Mannaggia, mannaggia Eh, perché mi hanno visto all'ultimo secondo Dove, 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 dove? Ah, muori, l'ho visto Mamma mia Bravissimo, bella faccia Il migliore dei migliori Oh mio Dio Ma che compagno di squadra ho Cioè, bastava Bastava soltanto aspettare un paio d'anni di Bedwars Che non giocassi più Perché diventavi Un cane da tartufo E diventavi fortissimo dopo un paio d'anni I blu sono ben equipaggiati Ma sai che credo che noi siamo Quelli equipaggiati meglio di tutti Eh, mi sa di sì, eh Allora, ho qualcuno dietro No Sta tirando delle palle esplosive Perché? Vuole Oh, ok Sono salvo Credo che lui sia morto Sì, è morto E mi ha dato gli smeraldi Grande, torna, torna E gli amanti Torna a casa, torna a casa, torna a casa Ti vengo a portare degli smeraldi Così ti fai la corazza in diamante e la spada Era ora Dopo mezz'ora di gioco Finalmente Un po' di riconoscere Beh, mezz'ora di gioco Siamo a 14 minuti di registrazione Non penso che sia passata mezz'ora di gioco Posso farmi di bene? Allora, basta Basta, vai E i fagioli Tieni Fatti la corazza in diamante subito Tutto l'oro che abbiamo Lo investiremo Con la macchina Con la macchina No Lo investiamo in piccone Asche In bitcoin No, non in bitcoin Investiamo in bitcoin Se hai dell'altro oro Potremmo anche fare tipo TNT eccetera Ma Chi se ne frega Io vado a uccidere il blu E poi vado a casa sua Sì, tranquillo Addio Iron Golem dov'è? Ok, credo che i blu sappiano benissimo Che sto andando da loro Oh, i blu sono anche contro i rossi Questo Devo cercare di salire Devo salire, devo salire Oh! Ci hanno rotto il letto Come ci hanno rotto il letto? Che cavolo dici? No, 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 volevo dire Oh, non mi fare prendere sta paura No, eh, ci hanno tirato una palla in fuoco Non ci si, non ci si Ha bevuto una pozione Oh, non hanno più il letto Sono morti quindi Ha bevuto una pozione Bella faccia Eh I rossi non hanno più il letto Oh, porca miseria Ho capito, ho da fare Eh, sono morto Via Butta, butta, butta Guarda, guarda, il rosso viene qua da noi Arrivo È qua Aspetta Aspetta che ti faccia una sorpresa Aspetta, guarda che roba Non ci possono far battere, bella faccia È qua, è qua, eh Sta arrivando Preparati che forse non mi ha visto Se si avvicina qua lo massacro Dov'è? È qua, è qua, è qua Stai cercando di venire da noi Vuoi che vado, vuoi che vado quindi A distruggere il caletto È qua sotto, è qua sotto Non mi ha visto Che tattica geniale Addio Sei morto, è morto, è morto Buono, buono, buono Allora, dimmi dove devo andare Allora, eh Vorrei cercare di rompere il letto del rosso Io mi bevo la pozione di invisibilità e vado Resta qua Ma a me non mi dai niente Fidati, resta qua Ma io non posso fare niente Ci vado io, tu proteggi Vai, vai Tu resta qua Mi raccomando e proteggi Perché potrebbe venire da un momento all'altro Dove cavolo è la base del rosso? È detto il rosa quindi? Contro chi siamo adesso? Il rosso Io voglio uccidere il rosso Siamo contro rosa e il rosso Rosa e il rosso Però non riesco a capire dove siano i rossi Quello è il rosa, ok Sta avvenendo un rosso, sta avvenendo un rosso da noi Ce la fai, ce la fai, vero? Dove, dove, dove? Da noi, da noi, da noi Da là, esattamente lì L'ho visto, vero, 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 vero Ce la fai? Ecco te questo, signorino bello Ammazzalo Guarda che non mi vede, guarda No, me la faccia Hai ucciso me, ma sei uno stupido Non posso credere Non ci credo Non ci credo, scusa, scusa Ma non c'era bisogno che venisse Beh, ti volevo aiutare però Porca miseria, abbiamo sprecato una pozione Allora dai, adesso ci rifacciamo Abbiamo sprecato una pozione, io non ci credo Oh, ma in tutti i posti che dovevi stare Eh, ma ti volevo aiutare Ma il mio mirino Dai, abbiamo sprecato una pozione di invisibilità Mannaggia, mannaggia, mannaggia Vabbè, dai, ma non ce la bisogna Sono troppo forte Ma nulla, si rifà Ok, hai messo un'altra allarme, eh Sì, bella faccia Sei stato talmente forte Che sei riuscito a uccidere due persone Con un colpo solo E poi l'altro l'ho anche disconnesso Guarda, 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 guarda Oh, gli ho cancellato il personaggio No, dietro, ce l'è dietro, ce l'è dietro Ma come cavolo fa ad essere ancora vivo? Oh, muori Dominata qui, dominata Sì, veramente, stiamo dominando Tutto perché abbiamo protetto il letto dall'inizio Ma, è uscito Ma come? Ah, siamo solo contro i gialli Siamo solo contro... No, i gialli siamo noi I gialli siamo noi Buongiorno Buongiorno Arco e frecce Non ho abbastanza frecce Eccolo Lo vedo Dov'è? È nell'isola accanto alla nostra Sta venendo da noi No Invisibilità Ok L'ho preso È caduto, è morto Abbiamo vinto Signori I migliori delle Bedwars sono tornati Con la bellezza di 14 uccisioni Pazzesco Che partita incredibile Devono per forza lasciare almeno 25 mila mi piace per questa E siamo tornati ragazzi I migliori del mondo No, ok, non siamo i migliori del mondo Mi raccomando ragazzi Lasciate un super mi piace Preordinate il mio libro Cliccando il link qua sotto nella descrizione E ciao Vuoi dire qualcosa? Ciao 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 Ciao